Dunque domani, il bosco esulta al mite sole, ho da dirvi tante cose, tante cose, vi condurrò sotto le piante alte con me, solo con me venite, forse, chissà, non vi potrò parlare subito, forse, finalmente sola con voi cercherò in vano una parola, ebbene, noi staremo ad ascoltare, staremo ad ascoltare i mormoranti rami nello spavento dell'ebrezza, senza uno sguardo, senza una carezza, pallidi in volto come agonizzanti.